ragazzi, oggi provo questi tipo di waffles che si chiamano Richeese waffle. Sì, sono dei waffle, guardate. Ok, sono al formaggio, se non lo vedete guardate qua, creamy cheese. Già ho paura e già ho aperto. Apriamo e vediamo. Oh, ma sto bene. Vediamo sta roba al formaggio. I wafer al formaggio non li ho mai provati. Ho solo provato i wafer dolci, quelli là con cioccolato. Non si toglie. Ok, sto giusto un pezzettino. Acqua. Più buono quello al dolce.